Ragazzi oggi voglio fare un video diverso, senza tagli né niente, voglio parlare solo un po' in generale del Napoli, flusso di coscienza Cioè, è assurdo, è proprio assurdo ragazzi quello che stiamo vivendo quest'anno Io penso che veramente noi non ci rendiamo conto di quello che sta succedendo Perché stiamo vivendo un'annata, ma non straordinaria, è semplicemente ragazzi senza senso È l'unico modo in cui riesco a descrivere quest'annata, perché è tutto così perfetto Ovviamente in questo momento, e dico sempre in questo momento, ma la tifoseria che è maturata, il tutto che sembra girare dalla parte giusta Ragazzi io, dovesse succedere quello che poi deve succedere, sarebbe un qualcosa di... Cioè, inspiegabile, io ho vissuto tutta la mia vita e ho sempre avuto il timore di non vederlo mai Di non vederlo mai succedere Il fatto che sia una cosa effettivamente tangibile è folle E ci ho pensato per la prima volta l'altra sera che un mio amico mi ha chiesto Se dovesse succedere, cosa faresti? E un mio amico che non tifa Napoli mi ha detto che andrebbe anche lui a festeggiare, a vedere Perché ragazzi è un... non lo so, mi ha fatto capire quanto... mi fredda addosso ragazzi, ve lo giuro Mi dispiace se non ha un filo conduttore questo video, sto provando un po' a parlarne per renderci conto Poi è bello perché poi sentiamo gente dire sì, il livello del campionato è basso, è quello, è quello, è quell'altro In un certo senso stiamo facendo quello che la Juve ha fatto per tanti anni, ovvero distruggere psicologicamente il campionato Perché è proprio nella gestione della pressione, nella gestione dei momenti che sembriamo essere superiori Il Napoli con i punti di vantaggio ha messo pressione alle altre Ha messo pressione alle altre E quindi devono vincere ogni volta e quindi c'è sempre più pressione Non lo so ragazzi, veramente tutto ciò è semplicemente inspiegabile Mi viene, ripeto, mi viene il freddo addosso ragazzi Solo a pensare a quel fatidico giorno, a quello che può succedere, a quello che posso provare, che possiamo provare Niente Ce lo meritiamo E portatecelo, portatecelo cazzo Grazie Grazie.